Signore, benvenuti su EXPANDERBROS, very good, noi siamo davvero davvero fomentati Questo gioco è gratis su Steam, quindi giocatelo con i vostri amici purtroppo solo in LAN locale Ma noi siamo pronti, siamo prontissimi, pronti, fammi un macchiato, pronto Eccoci, allora chi siamo? Io sono questo, ok esparo, molto bene Ma guardate che bello che si può spaccare tutto quanto Spacchiamo tutto, attentare alla casta che esplode, che cazzo hai tirato? Bombe, bombe, bombe E questo che fa? No, mamma mia, stavo per morire Mamma mia, mamma mia, è bellissimo, ma è maraviglioso Spacchiamo tutto, spacca tutto, ammazzo bottiglia e uccido famiglia Ma è ammazzo bottiglia, ma che è? Più, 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 più Andiamo Io chi sono? Ho finito le bombe, ho finito le bombe Bombe Ammazziamo i maiali Attenzione a non cascare sotto la casa Ma io chi sono? Expendables Buda, buda, buda Andiamo Fabio Ho finito le bombe Beccate, oh mio Dio, Fabio d'atti, Fabio scappa Fabio scappa Sarei adivissimi, ok Mamma mia, quanto cazzo siamo forti Buda, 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 buda Sì Oh, ma vedi Maschi Yeah A solo di chitarra Sì, chi sono? Io sono il lanciafiamme Mamma mia, c'ho il vulcan Che cazzo hai tirato? Non so, è una mega bomba Hai tirato bellissimo, la bomba è incendiaria Ma si brucia il fuoco? Non lo so, spero di no Oh mio Dio Che cazzo di casino incredibile Attenuto, attento, attento Dobbiamo salvare i prigionieri Oh, attenzione Attenuto, woohoo Buddha, Buddha, Buddha Oh, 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 io tiro Credo, sono morto Oh my god Nooo Sei morto, Fabio Save me, save me, please Sì, come faccio a simbarti Devo andare al checkpoint Ma prima ho ucciso questo cristiano Vai, sei tornato Adesso sei il tizio lancia gugnano Lancio coltelli Buddha, Buddha, Buddha Lancio tanti coltelli Oh, si stanno paracadutando Bello quello, mi sei piaciuto, mi sei piaciuto tanto Eccolo Il malativoso Il malativoso Oh, attenzione Ma mori Ivo avido Vieni qua Sono morto Oh mio dio Ma mori, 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 mori Che cazzo sta a sparare? Vabbè, io ti sparo Oh, andiamo No, che cazzo fai? No, sono morto anch'io Quindi? Signori Siamo morti Siamo morti Fine del gioco Siamo morti Ma? Ci imprigionano Perché i buoni non muoiono mai Ok Eccoci E adesso? Ci dobbiamo liberare da queste dure corde E noi ci libereremo Perché parlo così, Fabio? Non lo so Ti sei liberato Anch'io sono liberato Quanto siamo attinuzzi Sono stallone Tu sei stallone? No, io sono il tizio dentro Libro mi fa Ah, ma io tiro le super granatine Aspetta che vado a ricaricermi Sono un nero molto forte Sono pienissimo No, questo coibignale è fortissimo Mi piace un sacco Che cosa fa il tizio che tira le granate? Aspetta Uh, bello Dobbiamo liberare i nostri amici Liberalo E ti trasformi in un altro tizio Oh, mio Dio Beccate questo Uh, gli si attacca addosso Bellissimo Guarda come scampa Ok Pium Pium Aspetta, voglio provare a fare una cosa Oh, sono tornato al mio gadling Sì Sì Al mio cattivissimo gadling Oh, ci stanno i cavigazzi, Fabio Attento Attento Oh, va bellissimo questo Oh, mi stanno sparando Mi stanno sparando Beccate questo E beccate questo Uh, mi do Arigato Eccomi No, Fabio mi hai lasciato indietro Maledetto Guarda i tizi che muoiono ed esplodano Sparo cacchette Sparo cacchette Io voglio assolutamente fare Tarzan Ma perché parlo inglese? Credo che siamo tutti... Io sono morto Pure io però... Però tu c'avevi una vita in più Una vita in più Salvami, Fabio Salvami Neanche Spider-Man ci riesce Attento i kamikaze Salvami, Fabio Salvami, Fabio Dove sei? Eh, più a destra Bello, è bellissimo Mi piace tanto Oh, missile Oh, grandissimo Salvami, Fabio Eccolo Salvami Sì, thank you You are a machine È bellissimo È casinista quanto piace a me Guarda Spacchi tutto Chi sono? Lancia fiamme Molto bene Cosa fa questo come... Ah, lancia i missilozzi Aspetta, aspetta, aspetta Arrivano Fabio Datti Ti ho detto Datti No, ti ho dato Vabbè, manomale C'è una vita No Oh mio Dio Siete tutti morti Pesci di morga C'è una vita Perché non mi fa Eh, no, sono io Quella a sinistra No, quella a destra Ah, eccomi Beccate questa granata in culo Fabio scappa Scappa, Fabio Uhuh Beh, bellissimo Distruzione totale No Ti salvo, Fabio Eccoti Lancia coltelli Lancia coltelli Ammazzo Famielli Io Non posso più lanciare Però ti uccido I tizi che arrivano Col paracataute Yes Morite tutti amanti No, mi hanno ammazzato Chi ti ha ammazzato? Come se ti so permesso? Oh mio Dio C'è un tizione Sì Chi sono? Chi sono? Ah, che palle Sto lancia granata Io mi prendo questo Che ha una vita in più Attenzione Momento carico Boss Ci manda contro un camion Un transformer Ma io chi sono? Ah, questo qui che spara I cazzi infocati Oh mio Dio Fabio Ma mi sa che è distrutto Sì Ah, però che stavamo Infierendo su Ah, ma ancora? Ancora altri camion Ma questi sparano I bombaus Attenzione Io vado di qua Ah, ma sono il tizio Che spugnala la gente Prendilo tu quello Così ti dà una vita Rella in più Oh mio Dio Fabio Cosa hai fatto? Ok Ok Ok, andiamo Mamma mia Ben, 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 ben Ben, ben, ben Attenzione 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 Io mi ci ci muovire Nel fuoco dell'inferno Non sto capendo niente No Sono caduto dentro Ah no, sono vivo Che culo È bellissimo Io prendo A coltellate un camion Credo di essere morto Sì, sono morto Sto tirando mine Attenzione Attento, attento Mina mia Mina mia, mina mia Oh Kamikaze Kamikaze Sono incoltellato Oddio È arrivato l'arrotino E l'ombrelaio Sì No No Bastardo Salto dall'altra parte Chi sono io? Questo E che faccio Se tiro questa? Uh bello Lasciala fare Lasciala fare Fabio Datti Qui c'è un cristiano È morto Scendi di giù Mi butto Scendi di giù Bandiera No, sono stato ucciso dal cristone mega galattico Siamo morti Rest in peace bro Rest in peace Mi piace Mi piace Attento Sono morto Fabio Un coglione E non ho vite Devi salvarmi Salvami Fabio Salva Sei morto anche tu Fabio Rest in peace bro Rest in peace Già vuole sentire sta frase Sì sì Circa seconda Chi sono io? Sono questo Ok Beccate questo Beccate questo Arriva di Vistilaus Io mi schiappetto questo qui Molto bene E uccido questo Oh il mio amico Gatling Perché? Perché? Sono andato contro un varile Mi salvo Mi salvo Mi salvi? Sì Thank you Save me Attento Fabio Io sto tirando granate No sono morto io Arrivo Fabio Arrivo Cosa fa questo tizio? Io però Salvami Hey bro Oh che cazzo fa? Ma è una macchinina È una macchinina che piloti e poi esplode Ma perché? Ma perché sale le scale la macchinina? Ma esplosa Ok Save me bro Lancia fiamme Beccate questa macchinina La merda Sì Bim Cazzo Non ci sto capendo il cazzo Oh Oh Lì sopra c'è un Cristiano Aspetta aspetta Cosa diavolo è successo? Fabio Oh cazzo No Ma perché te lo inculi tu? Ho fatto tutto io Dannazione Perché stiamo parlando come gentleman? Io mi do Riccato Guarda come accoltarli bene Oh Che stai facendo? Portacci tua Oh Mina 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 Attente fa un cazzo Perché? Perché c'è il fuoco amico Che cacchio Oh ci stanno sparando Sega circolare Vediamo un po' come parte quella Parte di qua Io uccido di qui Ah Via Mi fanno tagliare i tizi Che stai prendendo i vini Che scappano Salto Accidenti Sono caduto Oh mio dio Aspetta che sto per morire Chi sono? Chi devo sono? Sono questo Yeah Non spaccare quello Cartietti Oh mio dio Cosa hai fatto? Chi sono io questo? Sono questo Perché sono cambiato? Perché non lo so Ah forse è così No ma sono coglione Mi sono tirato sulla secarotante Sono morto Fabio Sì Grandi bro 3, 2, 1 Io tiro questa Oh mio dio Fabio No non farla Eh no Tacci su un cane Che morte di merda Che morte brutta Salvami Vai Attenta al cane C Non te butta dentro Ai fiamme dell'inferno No io salgo su Vai Oh Oh Attenzione Oh Che cazzo Sono morto Che figata Aspetta che ti salvo Save me No non posso Save me Sì ce la faccio Ce la faccio Vai Save me I can't face this life Bittiamose Bittiamose Attento che se spari a quelle Vai ciccio ritorna Non sei ritornato Ma porco No Sono coglione Ressi peace bro Che ho tirato Ah macchina Mee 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 Ok Possiamo andare Il cane è morto Aspetta prendo questo Yeah Chi sono? Aha Gatling gun Oh mio dio no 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 contro Le lame Che io stavo Andando a salvo a quello Hai distrutto le lame E mi hai ammazzato Mi dispiace Mi dispiace Attenzione Ce la faccio Ce la faccio Ce la faccio Ok sono tutti morti Dove dobbiamo andare di qua Quando resusciti Aiuto Eh resuscito Quando trovi una vita Eccolo Eccolo Vai va Alla grande Tira Oh Mortacci tua No contro le lame No Sono un coglione Perché dice che ho una vita Però sono morto Perché devo trovare Il checkpoint Attenzione Fabio Cani Mamma mia Ho vista proprio vicino Vicino a morte Eccoci Che faccio Se tiro questa bomba Che succede Uh fuoco e fiamme Mamma mia È distruttivo Sto gioco No Sono morto Di nuovo Come un coglionazzo No Non ci ha detto Non ci ha detto Rest in peace Dai Quante volte abbiamo fatto Questa qui Questa è la cifra Sì Tipo mille volte Ma chi sono diventato Oh no Attacco missilistico Fabio Attacco missilistico Non so perché l'ho tirato Non volevo tirarlo Cosa stai facendo Ho fatto un Aspetta che tiro un attacco Sei morto No dai Oh mio dio Adesso dove vanno Dai no Ma che porca Ok allora Io intanto gli dirò Sta bombola del gas No scusate Sono rimasto schiacciato No Snake Non ci serve La chiapatovi Ok Quante volte abbiamo fatto Sta cena Oh ma io sto qua sotto E sono morto Mi sento stupido Tu vai a propulsione Gatling E sei morto anche tu No No Mission fail Che pippe Dai eravamo fortissimi Tipo Cosa stai facendo? Stai infierendo su qualcosa? Arriveranno i cani Io tiro un po' di queste E poi le ritiro Non morire Fabio Non morire Oh mio dio Perché l'hai fatto? Ok Come sono morto? Sei morto? Non ho capito Ok ti vengo a salvare Giuro Ce l'ha Posso Hai distrutto tutto Oh Oh Via Vai Vai Fabio Mancia camera Vai Tiragli al granataus Ok Andiamo Forse dovremmo andare Attento Sì attento Lì che quelle Quelle rotolano Fabio Perché te la prendi Quelle cose rotolanti? Sopra c'è una vita Vai vai No attento Stavo per prendere La cassa addosso Ok Morto Morto Sopra non c'è il cazzo? No Ok Ce la facciamo Ce la facciamo Vita Ok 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 No Come sono morto? Non ho capito Aspetta che te riprendo Te riprendo Te riprendo Te riprendo Oddio se mi spara Non sono morto Quello sta per esplode Dove stanno le vite? Dove stanno? Non ci stanno Ok Dove stanno le vite? Dannazione No No Sì Aspetta questa qui La faccio casca addosso? Oh Ok Perfetto Lì c'è un cane Che non so che cazzo Deba farci Eccolo Vai Fabio Oh Oh Missili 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 Tira subito Quella super Cazzola Fichissima Rosso No Tu non c'hai la super Cazzola Fichissima Che cazzo è sta roba? Ce l'abbiamo fatta? Sì Addio No No Comunque se non ci si era appassato Sì Io sono stato in silenzio Perché non ci siamo Questo è il gioco del cazzo Ci viene Ci viene